Via Roma, i portici di Via Roma, il centro d'Arezzo, i lavori, la confusione, sventato tutto, qui vengono i boulevard, vedete i marciapiedi vengono tolti e qui diventa boulevard, qui la gente, giusto? Buongiorno, lei è il direttore dei lavori? No, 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 è il solito pensionato che rompe i coglioni, ma sa che ora il sindaco fa i boulevard qui, qui ora come in Francia, poche macchine, poco traffico, gli piace questa cosa? Buongiorno signore, scusi, ha visto che bei lavori, fanfani e contento gli fa tutti questi boulevard? Beh, già ho avuto a che fare con lo zio, quando stavo a Roma, quindi... Con Amintore, ma c'è un carambale, lei ha avuto un problema con lo zio? No, non problema, problema no, l'ho avuto, lui è stato in gamba E il nipote fa i boulevard però È troppo poco che sto qui per giudicarlo, io vengo da Roma Ah, viene da Roma? Sentiamo gli uomini d'ordine, vieni Rita, non so se ci possono aprire Potete aprire? No, c'è i lavori, come fate con i lavori? È un cassino Allora, che lavori fanno? Lo sai o no? Che fare schifo? Io non lo so, dici che fanno il boulevard, ma non lo so Bravo, fanno questi boulevard, perché li fanno? Per avere i voti Una volta asfaltavano No, io sai perché li fanno? Per buttare via i soldi Parecci Ma perché costava molto meno se levava al traffico per il corso? Che la mattina fino a mezzogiorno si rischia la pelle a camminare per il corso? Perché signori commercianti dovrebbero mettere la spazzatura prima delle nove e anche quelli della nettezza urbana Fermo, fermo, la nettezza urbana ora si chiama operatore ecologico Sì, ha capito, anche quelli, i nemici di Berlusconi, ora li chiamano non trombanti Questo mi piace Dopo c'è anche i trombanti anomali, ad esempio come Sventola, lasci come si chiama? Ah, anomali Anomalo Allora, diversamente trombanti Sì, bravo, esatto Siete contenti dei lavori, ragazze? Eh, mica tanto Ma come mica tanto, Fanfani li fa per essere rivotato? Rivotato un do Eh? Un bel do È il sindaco Fanfani, sapete che abbiamo un sindaco? Sì, è desfuggita, lo so Fai bulevar apposta Sì, ma ce l'ha chiesta a noi? Al meglio che tu lo voti, ora ha speso un sacco di soldi per fare bulevar Sì, vabbè, i nostri sempre Sì, è certo E lui ha fatto Non è se vuole qualcosa altro, no? Sapete, posso trarre una conclusione, Rita A Rezzo si dice Facile fare il frocio col culo di quell'altro E così è la storia